La manifestazione di fede, di fede contemplando la testimonianza di santità nel martiglio di San Sebastiano vogliamo ancora una volta pregarlo e chiedere la sua intercessione per la benedizione che il Signore vorrà effondere su ciascuno di noi e in questo momento vogliamo pregare soprattutto per coloro che maggiormente hanno bisogno della presenza di Dio vogliamo ricordare le nostre famiglie, soprattutto quelle in difficoltà vogliamo ricordare le famiglie in difficoltà per motivi di qualsiasi genere in questo momento forse toccati dalla crisi economica vogliamo pregare per i tanti giovani, i bambini, i ragazzi vogliamo pregare per la Chiesa, questa nostra città di Catania, per il mondo intero vogliamo raccomandargli il Papa, il Vescovo, i sagerdoti, i seminaristi, i religiosi tutti coloro che danno la loro vita al Signore ho invito Martire Sebastiano che ci ha lasciato un esempio di fortezza accettando le torture dei carnefici per rimanere fedeli a Cristo sostieni la nostra Chiesa nella fedeltà al Vangelo tu che hai disprezzato la mediocrità e i compromessi insegnaci il valore della coerenza e ottienici la forza di non piegarci a minacce e blandimenti tu che hai preferito obbedire a Dio piuttosto che agli uomini guidaci nella perfetta obbedienza alla volontà divina tu che con cuore grande hai servito Gesù nei poveri e negli emarginati rendici sensibili ai bisogni dei fratelli tu che hai gridato il Vangelo con la vita aiutaci a diventare costruttori del regno di Dio che è regno di verità e di vita, di santità e di grazia e a te e alla tua potente intercessione raccomandiamo fiduciosi tutti coloro che si affidano alla tua protezione le nostre famiglie perché custodiscano l'amore gli adulti perché diventino operatori di pace e di giustizia gli anziani e i morenti perché guardino con serena fiducia al traguardo che li attende i ragazzi e i giovani perché siano coraggiosi testimoni di Cristo i peccatori e gli erranti perché riscoprano la bontà del Padre e la dolcezza del suo perdono o San Sebastiano, nostro amico e protettore con te e per te rendiamo gloria a Dio Padre che ci ha creati a Dio Figlio che ci ha redenti a Dio Spirito che ci ha santificati e per l'intercessione di San Sebastiano la benedizione di Dio Onnipotente Padre e Figlio e Spirito Santo discenda su di voi e con voi rimanga sempre San Sebastiano Viva San Sebastiano Grazie a tutti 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 Grazie a tutti